5, 4, 3, 2, 1, vai! 100, inversione destra, 50, inversione sinistra, 300, 300, inversione destra, vai per bene, inversione destra, per sinistra vai! 150, destra 3, attenzione scicane intrasinistra, occhio uscita, occhio uscita! 100, destra 3, per sinistra 3, stai interno, 50, alle gomme, attenzione, destra 1, stretta stai largo, stretta stai largo, 70! 50, destra, per destra 3, taglia le seconde gomme, 50! 50, sinistra veloce, 50, stai destra, sinistra 3, taglia, 50, sinistra e sinistra 3, gira, chiude! 100, per alla casa, subito, destra 1, 30, scende, scende, sinistra 2, attenzione, chiude la pianta, 100! 100, giù tutto, 100, molta attenzione, destra 2, per sinistra vai! 100, stacca, sinistra 2, per destra 1, per molta attenzione, salta vai! 50, attenzione, destra 2, per sinistra vai, per destra 4, per sinistra lunga lunga, lunga lunga, dai! 60, bravo, 50, destra, per attenzione, doppia chicane, sinistra, entra sinistra! 300, destra 2, per singola chicane, entra destra, singola chicane, entra destra! 300, chicane, entra sinistra, molta attenzione, in uscita, entra sinistra, molta attenzione, in uscita, 50, 50, inversione destra, sinistra per destra, bravo! Per sinistra 3, vai, 70, singola chicane, entra sinistra, 50, 50, no, per scusare, godio! Aspetta, tranquillo, tranquillo! Inversione destra, scusa! Inversione sinistra, 300! 300, 300, inversione destra, inversione destra, per sinistra vai, 150, destra 3, attenzione, chicane, entra sinistra, molta attenzione, in uscita! Destra 3, per sinistra 3, stai interno, 50, alle gomme, destra 1, stretta, stai largo, 70! Destra per destra 3, taglia, alla seconda gomme, 50, sinistra veloce, 50, stai destra, sinistra 3, taglia, sinistra 3, taglia, 50! Per sinistra, sinistra 3, gira, chiude, per alla casa, subito, destra 1, 30, 30, scende, sinistra 2, molta attenzione, chiudi alla pianta, 100, molta attenzione, destra 2, per sinistra vai! 100, stacca, sinistra 1, per destra 1, per molta attenzione, salta, vai, 50, destra 2, per sinistra vai, per destra 4, per sinistra lunga lunga, lunga lunga! 50, destra 2, per molta attenzione, doppia chicane, entra sinistra, occhi in uscita, 300, destra 2, per singola chicane, entra destra, singola chicane, entra destra, 300, 100, chicane, entra sinistra, molta attenzione in uscita, guarda che usciamo già, eh! Chicane, entra sinistra, attenzione in uscita, 50, 50, inversione destra, per alle gomme, inversione sinistra, esci, inversione sinistra, esci, poi giù tutto, vai, vai, vai! Metti in road, e vai!